Quella, quella, guarda quella, quale, quale? Quella, quella che si china, madonna, guarda che roba Ragazzi, io guardo, però, ma a vero che siamo degli incivini, eh? Ah, guardiamo la donna neanche come un oggetto, come lo zon Specialmente quella cicognona con la coda di cavallo Dov'è? Quella a sinistra Uno alto, ci fa un salto